Ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi vi farò vedere i miei schifi che sono usciti questo mese. Allora, sono bellissimi. Il mio preferito è, non lo so, spero che lo sappiate. Spero che lo sappiate, non sappiate. E va bene, volevo farvi vedere il più piccolo, questo qua. Aspetta, però questi schifi loro sono questi qua, lo sapevo che uscivano questi. Non è schifido, questo qua. Però fa impressione. Porca vacca. Cioè, questi qui non sono... Porca vacca. Ok, faccio vedere il replay. E cioè, oddio, si è pure staccato. Vabbè, un pezzettino. Vabbè. Oddio. Beh, adesso lo prendo. Aspettate, prendo il... Ok, eccomi. Dov'è il ragno? No, non mi... Ecco. Ok, è andato sotto il letto. Perché c'è il buco. Allora. Qua si attacca. Faccio vedere. Ok. È un ragno. Aiuto. Scorpione. Non è un ragno, è un scorpione. Ok. Ecco. E questo è molto bello. E comprateli, li ho comprati tutti all'edicola. E sono molto buoni. Cioè, costano... Questo qua costava 1,50 €. Questo qua. Questo qua 1,50 €. E poi ci sono uno da 3,50 € e uno da 2,50 €. Sono tutti slime tranne questo. Spero che sapete di cosa stia parlando. E io faccio... Questi qua poi è molto bello perché dopo puoi farlo anche col dito oppure puoi attaccarlo. E ha quel barattolino del primo Skiffle che è uscito. Poi il prossimo si chiama Twisty Slime 2 in 1 della Orbix. Ecco, è rosso. E io l'ho già aperto per non fare casino dopo, per andare ad aprirlo. E c'è questo e questo che si devono unire, però io non lo so se li unisco perché mi piace tenere questi schifi da qua. Poi non lo so se... E comunque, vabbè, non lo so. Datemi i consigli, stoppate il video e sembra che me li diate perché è da poco che ho aperto il canale, quindi non so se vedete questi video. E li mischio. Non lo so, va bene. Dai, se no li faccio. Ok, li mischio. E il secondo è questo. Qua li mischio. Non ce la faccio. Bene, li mischio. Ho paura. No, dai, non li mischio. Sì, li mischio. No, non li mischio. Ok, li mischio. No, non mischiati. No. Li mischio, vabbè. No. No. Non mischiati. Veramente li ho mischiati?
Però non fa niente. Cioè il mischio io non volevo tenere quello slime. Guarda! Guardate! Vabbè, la lavoro un po' e vediamo come diventa. Allora, intanto che lo lavoro, o stop il video o parlo. Scherzando. Guardate quanto è bello, quanto è figo. Se lo diventa più grande, se lo mischi, in più diventa il twisty slime. La mia amica ce l'ha verde. È come quello là schifito Fluffy Beats, però questo è più morbido. Scusate perché ho il raffreddore. Cioè, se lo allargo... Non fate non fate caso a questo buco. Cioè, no, è troppo bello. Lo vorrei tenere in mano fino alla sera. Profumo. È vero, profuma. Beh, lo metto a posto. Ok, siamo qua con il meglio. No, cioè io ho sognato per averlo. Schifidol Butter Slime. Troppo bello. Profuma di mandarino, però non l'ho toccato. Cioè, l'ho toccato, scusate. Sì, l'ho toccato, però... Si vede. Perché c'era in una busta. Non lo voglio toccare. Quanto bello. No, no, se c'eravate voi veramente. Guardate quanto profumo di arancio. Effettivamente. Guardate. Si allunga con un dito. E in più, se fai così. Aspettate. Ciao, ciao. Se fai così, appiccichi nella mano, fai così, diventa... Comunque adesso andiamo a spalmare. Ok, questo è lo slime. Guardate com'è. No, perché, guardate, troppo bello. Mi è venuta un'idea. Aspettate. No! Scusa, le taglio. Ho preso queste forbici piccole. Ok, vediamo, proviamo a tagliare questo. Questo però non lo taglio. Questo è comunque bellissimo. Però tanto spero che si rimettano. Guardate. No, tagliarli è un divertimento. Guardate. No, no, guardate, aspettate, lo rimetto tutto insieme. Guardate. Ah! Uh. Guardate. Ok, scusate per il silenzio di prima. E li metto insieme. È bellissimo tagliarli. Faccio silenzio quando taglio le cose. E adesso è il momento di tagliare lo squishy. Twisti, scusate. Quanto è bello. Ho fatto bene a mischiarlo. Sto raffreddore. Ok, proviamo a tagliarli. Spero che si mettano insieme. Questo.
prima di fare le cose devo pensarci. Sono scema, perché io so che si rimettono insieme, quindi guardate. Faccio i pezzettini piccoli. Guardate quando si tagliano come sono belli. Beh, questi sono i pezzetti. Adesso questo lo taglio di più. Io voglio che questi si mettono insieme. Ok? Cioè, io sono scema perché dico che non si rimettono insieme, ma invece si rimettono insieme e bla bla. Ok, poi l'ho tagliati per niente. Ok, allora io di solito qui non